solcata o fronte, occhi incavati, intenti, crin fulvo e munte guance, ardito aspetto, labbri tumidi, arguti, al riso lenti, capochino bel collo, irsuto petto, membra esatte, vestir semplice, eletto, ratti i passi, i pensier, gli atti, gli accenti, avverso al mondo, avversi a me gli eventi. Io non so né perché venni al mondo, né come, né cosa sia il mondo. Non so cosa sia il mio corpo, i miei sensi, l'anima mia. Mi trovo come attaccato a un piccolo angolo di uno spazio incomprensibile, senza sapere perché sono collocato piuttosto qui che altrove. O perché questo breve tempo della mia esistenza sia assegnato piuttosto a questo momento dell'eternità che a tutti quelli che precedevano e che seguiranno. Umana vita, sogno, ingannevole sogno al quale noi pur diamsi gran prezzo. Parto con il presentimento di non vedervi mai più. O mia buona amica, abbi pietà della mia gioventù, delle mie sciagure e di questo mio povero cuore. Oh, potessi rendere eterna la tua bellezza e la tua gioventù. T'amo, t'amerò sempre e sarò sempre infelice. Io ti scongiuro per le lacrime che ho sparso, ora che tutti mi hanno abbandonato. Non abbandonarmi senza il tuo ritratto. Spesso io mi figuro tutto il mondo in soqquadro, e il cielo, e il sole, e l'oceano, e tutti i globi, nelle fiamme e nel nulla. Ma se anche in mezzo alla universale rovina io potessi stringerti un'altra volta soltanto, fra queste braccia, io invocherei la distruzione del creato.
Il sacrificio della patria nostra è consumato. Tutto è perduto. Io aspetto tranquillamente la prigione e la morte. Il mio cadavere almeno non cadrà fra braccia straniere e il mio nome sarà sommessamente compianto da pochi uomini buoni, compagni delle nostre miserie. E le mie ossa poseranno sulla terra dei miei padri. Nacque Ugo Foscolo il 26 gennaio del 1778 nella chiara e selvosa Zacinto, isola della Grecia. Ancora fanciullo perdette il padre e con la madre se ne tornò a Venezia, che egli considerò sempre la sua vera patria. Caldo d'anima e d'immaginazione, fu tra i primi a gettarsi nel vortice di Bonaparte. Le ultime lettere di Jacopo Ortis sono la prima prova di un romanzo del pensiero. L'uomo, il poeta, il cittadino, il soldato, il bene e il male che a vicenda lo trascinavano, sono un tutt'uno in questo scritto. Dopo l'iniquo patto di Campoformio, fuggì da Venezia e, passato breve tempo tra Firenze e Bologna, raggiunse Milano per combattere in seno alla Repubblica Cisalpina. Quando gli austriaci presero possesso di Milano, non volle giurare fedeltà e prese la via della Svizzera. Da lì, non trovando lavoro, passò in Inghilterra. Scrisse articoli, dette lezioni, ma la rovina finanziaria lo travolse. Tutto è passione nella poesia del Foscolo, la lingua, lo stile e l'inarrivabile armonia del verso. Egregie cose, il forte animo accendono l'urne de forti, o Pindemonte, e bella e santa fanno al peregrin la terra che le ricetta. Celeste è questa corrispondenza d'amorosi sensi, celeste dote negli umani. Ugo Foscolo morì il 10 settembre 1827 e fu seppellito in un cimitero nei pressi di Londra. 44 anni dopo, le ossa del poeta furono traslate nella Basilica di Santa Croce a Firenze.